Esercizi di memoria di Camilleri è uno spasso. Ormai Andrea Camilleri ha ritrovato una nuova oralità e quindi una diversa grazia nel raccontare, nel ricordare in maniera sapida tutti gli episodi della sua vita che è stata ricca. È stata ricca, lui dice, racconta nel libro, perché cadde da ragazzo in un pozzo e si riempì di cacca sino al muso. Tanta merda, tanta fortuna, si dice in Sicilia. Infatti la sua è stata una vita fortunata, ha conosciuto persone importanti, ma si è anche dato da fare, ci racconta degli aneddoti incredibili. Lui che cerca di riportare in patria le ceneri di Pirandello che erano custodite al Verano e che non ottiene udienza perché durante il periodo fascista Pirandello è antifascista e non viene considerato. Durante il periodo della resistenza, dopo la fine della guerra, invece Pirandello viene considerato fascista, cioè lui, come tutti gli intellettuali, aveva scontentato chiunque perché non è mai riuscita ad avere un padrone. Questo è il punto di riferimento di Camilleri. Ma poi Camilleri si trova anche, guarda caso, a dividere durante il triennio dell'università la casa con degli amici importanti, per esempio Patroni Griffi, e guarda caso ancora sopra la casa di Vincenzo Cardarelli, il più grande poeta morente, lo definì flaiano, sempre perennemente malmostoso, sempre ammalato, sempre freddo, coperto, e che non li sopportava sti ragazzi che facevano confusione come sempre fanno i giovani di oggi, no? E quindi saliva a borbottare fino a quando non fu invitato. Accettò, si sedette a un angolo, si fece portare una coperta perché il freddo era sempre la sua caratteristica e poi, dopo averlo ascoltato in silenzio, si alzò sentenziando: siete proprio giovani di merda, e se ne andò. Ma da allora non è venuto più. Camilleri ride di questo suo essere giovane perché si accorge che ha preso una serie di strade che l'hanno portato ad un'esistenza comunque appagante. E io che amo le biografie dei personaggi famosi, non posso non essere divertita da questo lucidissimo, piacevole, colorato libro, Esercizi di memoria.